Ti amo, Wade Wilson. Possiamo combatterlo. Hai ragione. Il cancro ha intaccato solo fegato, polmoni, prostata e cervello. Cose di cui posso fare a meno. E se ti dicessi che possiamo farti guarire? Sei un combattente. Possiamo darti delle capacità che molti uomini possono solo sognare. Fare di te un supereroe. Promettimi solo che farai il mio bene. E io farò il bene di qualcun altro. E vi prego, non fatemi il super costume verde. Ho animato. Una cosa non sopravvive qui. Il senso dell'umorismo. Staremo a vedere, Posh Spice. Oh, ma dai. Mi lasci qui da solo con questa faccia da simpaticona. Oh, ma dai. Oh, ma dai. Fermi! Forse vi domandate perché ho il costume rosso. Così i cattivi non possono vedermi sanguinare. Ecco, lui ha capito tutto. Ha messo i pantaloni marroni. Musica. C'è puzza di pannolone qui dentro. Perché fai lo stronzo stamattina? Oddio, sei inguardabile. Sembri la mappa topografica dello Utah. Esatto. Oh, ora sì che sono eccitato. Sei inquietante. Sembri un avocado che ha fatto sesso con un avocado marcio. Grazie.